noi andremo ad attenzionare tutti quei nuclei familiari problematici, tutte quelle segnalazioni che ci arrivano quotidianamente dai cittadini per bene, che ci segnalano problemi di convivenza civile tra le persone, verranno attenzionati. Quindi non è una questione di etnia, non è una questione di paese di provenienza, è una questione di persone per bene. Il sindaco Mario Conte ieri ha avuto un colloquio telefonico con il presidente dell'Ater Barattin al termine del comitato per l'ordine e la sicurezza tenutosi in prefettura dopo l'episodio di venerdì notte, con l'inseguimento terminato con lo schianto di un'auto con a bordo 3 giovani giostrai contro un negozio di ortofrutta in viale Felicent e un'auto della polizia speronata. In ospedale erano finiti 3 ragazzi, oltre a 2 agenti di polizia. Nel corso del vertice il prefetto aveva sottolineato come uno dei giovani giostrai coinvolti abiti in una casa Ater, notizia che non ha mancato di accendere la discussione sulla condotta di chi vive in alloggi di edilizia popolare. Le case Ater sono un'opportunità e quindi l'invito è che chi ha l'opportunità di vivere all'interno di case Ater, quindi case comunali, debba almeno comportarsi bene, rispettare le regole e rispettare anche le regole del buon vicinato. Diversamente prenderemo provvedimenti, ma sempre sulla base della normativa e le regole che sono imposte dalla legge.